La mia casa, la mia vita, è tu. Con chi parli? Con Muro. Quando io non ci sarò più, chi mi difenderà? Mi dispiace di come ho finito tra noi. Ho sbagliato. Hai avuto paura. Al funerale non piangere. Devi essere la più bella e la più forte di tutti, capito? Hai qualcosa per me? Perché? Se vuoi scrivere questa storia, lei deve restare nell'ombra. Sono nei guai, ma non ho fatto niente. Non so se sì. Scappo! Ho sbagliato. Ho sbagliato. Ho sbagliato. Ho sbagliato. Ho sbagliato. Ho sbagliato. Ho sbagliato.